Trasso, lo stacco della macchina, Ocean TR, Gigolo B dall'esterno, scendono allo steccato seguiti da One Limit No che precede Magia TRGS e gli altri e una curva Gigolo che insiste su Ocean TR che prova a rientrare nel rimo di pistone che sbaglia, si getta Rigolo poi divinandosi sbaglia anche a seguire la Magia TRGS in seconda funzione Cavallo numero 6 Gigolo B squalificato Di fuori Nico Mele, via via tutti gli altri, ha colto a brillante partenza di Gilla dalla seconda fila Di fuori Nico Mele che prova a rientrare nel rimo di pistone che se la gioca davanti In terza pariglia Jerry Pampo, via via tutti gli altri Cavallo numero 3, One Limit No squalificato Squalificato, One Limit No, si vanno a promuovere una serie di pariglie della quale inserisce Jerry Pamp dalla penultima posizione Passione lente 16.4, Ocean TR in testa Jerry Pamp che viene via Il primo momento si è mosso e seguito da Maesomogli Di vento a bene magia, così di Gilla e Gilla e Gilla e con Mamma Bella che prova a riproporsi al palito del chilometro Va a sortare Jerry Pamp che viene stappato da Nico Montano Ossia che si difende con l'osilio allo speccato Di vento a bene magia, di fuori Maesomogli e Mamma Bella Sono acquisti in 5 minuti per la vittoria con la linea di Totoro Che viene via in terza ruota, il palito dei 400, super Maesomogli Arriva a prova a fallo, mentre Jerry Pamp prova a dare un'altra bordata Ocean TR, seguito da magia che cerca di trovare spazio per spintare L'ultima curva volata in 14.9, Jerry Pamp che prova a spendere Ocean TR Di vento magia che trova lo spazio per correre Sta passando Jerry Pamp Su 8 TR, magia che fa l'arrivo insieme a Gilla Che finisce fortissimo Jerry Pamp che viene a vincere facile facile Sul giri di Gilla Con i vicini, Ocean e Magia all'argo Noi attendiamo, lui ha detto che il giro se l'arrivo